L'autonomia come una opportunità scritta nella Costituzione. Perché non utilizzarla? Il Presidente del Veneto lancia un messaggio agli italiani del Meridione che dice stanno subendo in questo periodo un pressing mediatico e politico da parte di molti parlamentari conterranei che bollano l'autonomia di Veneto, Lombardia ed Emilia-Romagna come dannosa per il Sud. Il vero tema è che l'autonomia è una chance per il nord quanto per il sud, quanto per tutte le regioni che vogliono imporre la responsabilità ai loro amministratori. Perché se dai autonomia pretendi dal tuo amministratore che sia responsabile. E dall'altro dico che quei parlamentari del sud che continuano a dire che sono contro l'autonomia, faccio appello ufficialmente di dire che facciano la loro proposta di Costituzione e togliendo l'autonomia, visto e considerato che l'autonomia è in Costituzione. Se non c'è l'autonomia oggi, e questo è il risultato che ha il Sud, vuol dire che il problema non è l'autonomia del Nord. Dall'altro invece ho anche ricordato che se prendessimo come punto di partenza la seconda guerra mondiale, la fine della seconda guerra mondiale, è possibile dire che sia il Veneto che il Sud hanno conosciuto l'emigrazione, noi Veneti siamo andati in giro in tutto il mondo e hanno conosciuto la crisi, hanno conosciuto tutto quello che c'è stato, però guarda caso noi abbiamo portato a casa risultati eccezionali, altri no. E a chi dobbiamo questa colpa? Alle istituzioni, al malaffare, a tutti quelli che al Sud hanno governato male al Sud.